Grazie, no? Non lo so, non lo so, non lo so. Vabbè, non lo so, non lo so, non lo so. La distanza di gioco, lasciate giocare. Non lo so, non lo so, non lo so. Vabbè, sta parando. L'està, sopra, sopra. Non lo so, non lo so. E' tanta distanza di gioco, lasciate giocare. Grazie, presto. Non lo so, non lo so. Non lo so. Grazie!